Cerca e trova la libertà dello spirito, perché laddove regna la vera libertà, vi è la pace, vi è l'amore. E' l'amore a dischiudere tutte le porte. Dove c'è amore non esiste la critica, la condanna, il giudizio, perché tu sai e comprendi che tutto è uno con me e nel mio amore. Osserva la famiglia umana e vedi come tutti sono creati a mia immagine e somiglianza. Vai al di là della superficie, fino al cuore delle cose, laddove non esiste separazione alcuna e tutto si fonde in una unitarietà completa. Vedrai il meglio in ogni cosa ed in ogni individuo. Quando dentro di te sei in pace perfetta, non sprechi più tempo a cercare di cambiare gli altri. Impari semplicemente ad essere e così facendo crei un senso di unità con ogni forma di vita, la pace e l'amore regnano allora sovrani. E' l'amore di te sei in pace perfetta, non sprechi più tempo a cercare di cambiare gli altri. E' l'amore di te sei in pace perfetta, non sprechi più tempo a cercare di cambiare gli altri. E' l'amore di te sei in pace per te sei in pace per te sei in pace perfetta, di essere tensione, della prossima rege direttive una realtà in casa ma né e Lewatze ci sia in pace molti ​​e sì,ε l'amore di te sei in pace per te sei in pace. Grazie a tutti.